Carmela Russo Il male dentro Ci sono dolori che ti spaccano il cuore e ti calpestano l'anima. Sono quei dolori surti e senza suoni, privi di speranze e di emozioni, dolori che si intrecciano in cammini sempre più oscuri e sempre più meschini e non ti fanno scorgere la luce, ti lasciano da solo e senza pace, mentre dalla tua anima un grido s'alza e tace. Ci sono dolori che non si possono spiegare ma ti cancellano e fanno tanto male, ti lasciano da solo e desolato e ti rimangono smarrito e senza fiato. Sono i dolori della tua esistenza, fatti di tanto male e lunghe assenze di giorni lunghi e vuoti e senza senso ci sono dei dolori che non si possono spiegare perché è troppo difficili da poter capire e ancora più difficile poterli definire. ci sono dei dolori vuoti e senza amore con solo nebbia che oscura il tuo cammino e solo intralcio per il tuo destino sono i dolori di chi non è amato il cuore triste lo sguardo disperato e scivola nel buio del sentiero di quel sentiero oscuro che è la morte.